Andrò ma quante ne sono? Saranno una quindicina? Tutti di nascita eh! Guarda qua, questo pure è bello questo eh! Oh qua sono due, andrò qua qua! Quante ne saranno? Oh c'è anche lì una sotto, lo vedi? Eccolo qua! Guardate! Qualcuno lo lasciamo eh! Ma una banda posso? Sì sì, prego prego! Dottore posso? Sì sì, prego prego! No, no! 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 No, questo no! L'Oris in laurea! L'Oris? Anche lei è un Orris? Micologi! Micologi associati! Micologi? Ah vabbè! Ma perché guido io? Guidi tu perché... Perché? Perché io devo arrivare stanco mentre voi siete tutti belli lì la Saveni? Perché sei tutto buio eh! Grazie! Antonio guarda che te lo metto qui insieme! Guarda... Fammi lo vedi! Mettimi insieme a questo Mi devo rifare, mi devono altre due ore e mezzo di macchina E lui dorme, oh guarda, guarda Luccio che dorme Ti distruggerà Luccio in questi tre giorni Non avrai scampo Antonio, anche Claudio mi dispiace Ti siete imbarcati in questa brutta storia Non so come ne uscirete, sia fisicamente che psicologicamente Piccia il tastino che ho finito la batteria No, Claudio sei una cosa incredibile, guarda che cosa hai fatto Il mio cestino mi ha buttato giù tutti i funghi Guarda Claudio che trova Ma guarda, ma siamo all'inizio Ma ha rovesciato il cesto No, non ho capito No, non ho capito Se's a ticket on a one-way ride Asking nothing, let me be Taking everything in my stride Don't need reason, don't need rhyme Ain't nothing I'm gonna do Going down by the time My friends are gonna be there too I'm on a highway to hell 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 Monteleone, Monteleone Ti sei ammazzato, mai hai vinto Guarda i tuoi segni della guerra Guerra Fungina Questa è quella che scrivi sotto Guerra Fungina Porca misericordia Funghi tanto lo c'è I ragioni sanato di quella sopra Guarda lì anche lì Il cao mangiare Il cao mangiare Il cao mangiare Come a usare? Di quanto vuoi La camiselle è saltata che pui Quasi Oh, hai! C'è l'unico! Quanto che ci stanno? Cambiai i chiamati eh! Chiamati 1, 2, no no! Bravo diavolo guarda! Grandi ragazzi per modo di dire eh! Saluto a tutti gli italiani! Ma che fai? Non ci studi? No, io no! Io no! Assolutamente! Aspetta però gli raccolgo un fungo per nucio! Sì, vai vai! Questo ne lo dedica a nucio! Posso dedicarlo a nucio! Com'è? Bello! Un po' mangiatello ma è bello! Ma poi non sono neanche facili da vedere questi eh! Guarda ne lo do a nucio, lo ha portato a nucio! A me mi fa fatica mentre non mi cesto! Nuccio tieni che sto preso! Eh, canuccio dai! Eh, canuccio! Guarda, ne troviamo qualcuno più bello! Andiamo nell'umido! Vai! Nuccio! Oh bello che stai con il sole, Claudio! Eh? Il sole in faccia, bello! Guarda oh, Nuccio! Guarda che è una montagnetta là! Eh, quella lì! No, quella non scappava! Sì, sono! E quella lì? Quella lì non scappava! Guarda, guarda! Guarda, guarda! Guarda! Guarda, guarda! Questi, guarda! Guarda qua! Guarda qua! Guarda qua! 3! Guarda qua! Guarda qua! Vedi? Vedi? I lo vedi! Ma io voglio proprio il bosco così! Vai! Levo anche questi! Sto, quelli più grossi sono i piccanti. Listo, lì sto. Andola, ma questo è bellissimo, questo. Dai, spendo. Andola, che mi dici di questo? Buon, non dici. Che grande, non dici. Eh? Guarda, guarda, guarda. Guarda, guarda, guarda. Guarda, guarda. Guarda, guarda. Sta riempiendo? Allora, aspetta, eh. Mi fa venire un attimino. Uno. Due, tre. Quattro. Un po' finchiamo. Aspetta, aspetta, aspetta. Allora. Lucio, non ci stressate, guarda. Lucio! On la highway to hell. Amma away to hell. Amma mia! blessing! Oh, aspett, ah. Voglio, c'è un vino. Mettili lì. Claudio, eh? Quante se ne è trovate? Tante. Scusate, avete trovato qualcuno? Un brindisi, eh, ragazzi. Con l'acqua. Prima hanno bevuto il vino, poi hanno bevuto il brindisi con l'acqua. Anche senza acqua. Vai, a noi. I soliti italiani, il vino non lo fanno vedere, vedete? Niente, eh. Tutto secco, niente. Bisogna ritornare il prossimo anno. Dopo che facciamo vedere le racconti. Siamo costrette. Sì, sicuro. Dopo che lo facciamo vedere.